Planet Drum by Desigual. Presenta Afro Fiesta. Afro Fiesta. Mercoledì 7 dicembre al Desigual di Lonato Brescia. Afro Fiesta con il cuore dell'Afro. Damiano Marchetti e il DJ Teo John e Cismo. Mercoledì 7 dicembre. Afro al Desigual. E ricorda, domenica 25 dicembre, Natale Afro. Lo spettacolo continua. Info DJ Marchetti punto com.